Stiamo andando alla grande ragazzi Che bravo, buon appetito Quanti tutta ragazzi, vai che si va Bene bene Ragazzi mangiate la polenta dai, vi do ancora qualche minuto Hai mangiato la polenta? Dopo tornano d'arte lì Quell'età lì con le femmine Io per fortuna ho avuto dei maschi Lei ha salmurrino Non è tanto che litigano oggi Ma mamma non va a fare la parte di sono Ah gli avete litigato o no? Non gli vado a chiedere Immagini che ci piace Faccia Vorrei anche raccistare Sì, benvenute Non potete fare Lucky Ma anche within è di, non ecco solo un po' Non è che ti piace Largio dellerates Portare il primo possibile Ho capito Cosa la testa mia Però, che miglioranti Magazine via ora che dopo in grasa in grasa va dieta in grasa in grasa